Erlo, non stai così male? Brutto figlio di puttana su chi, ragazzi. Come ti piace quella parola? Su chi, ragazzi? Adesso è su chi, ragazzi, sei tu, Erlo. Fa male? Stai soffrendo, Erlo? Lei ha sofferto. Lo so perché le sono stato accanto, ma io non ti starò accanto e non ti aiuterò. Lei ha aspettato. Ha aspettato un tuo messaggio, una tua chiamata, ma niente. Tanto lo so che puoi sentirmi brutto figlio di puttana. Spero che tu muoia qui davanti a me. E spero che stia soffrendo come un animale, Erlo. Io non piangiavo per te. Perché Erlo? Perché non hai amato? Io ti odio con tutto me stesso. Spero che Dio ti maledica per un tuo figlio di puttana. Dio ti prego, non te andai. Dio prego, Erlo. Ti prego, Erlo, ti prego, Erlo. Grazie.